Iugliano Giulio Tre peccatomia Tutti quanti dietro la linea del tavolo Andate un po' più indietro per favore Cavaliere Serena Polesportino Tramotti Cavaliere Serena Aspetta aspetta po' Un attimo se non riesco a fare il po' Secondo Paladino Alistra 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 Vai avanti Serena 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 Secondo Esposito Antonio Pio Pandora Esposito Della Pandora Esposito Della Pandora Esposito Antonio Pandora Abbracciatevi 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 Casiacometro Frick ttor Lise Della